Cuoricini, cuoricine, come state? Tutto bien? I tarocchi interattivi di oggi ci parleranno di destino. Quindi andiamo a vedere la tua situazione ed eventi che potranno verificarsi prossimamente. Ti chiederò poi di pensare anche ad una domanda per darti una risposta con gli arcani maggiori ed un ulteriore messaggio in scrittura automatica, quello che mi verrà da dirti. Subito dopo la sigla scegli a distinto uno dei tre mazzi e, se credi nel destino, guarda questo video. Cuoricini, cuoricine, come state? Tutto bien? Prepariamo i tre mazzi per questo video, questo interattivo. Dal titolo "Se credi nel destino, guarda questo video". Sapete che è un interattivo e come tale va considerato. Se non fa riferimento o non risuona con la vostra situazione, lasciatelo andare, passate oltre, perché significa che non è per voi. Vi ricordo anche che questo video, questo interattivo, ha validità da quando viene visto, indipendentemente dalla data di pubblicazione, quindi vale anche se lo vedete tra un mese, 2 mesi, magari anche un anno, a prescindere da quando viene pubblicato. Aggiungo ancora queste carte e andiamo a vedere cosa è previsto nel tuo destino. Metto ancora una di queste. E gli oggettini. Abbiamo il libricino dei segreti che rappresenta i segreti nascosti per la variante numero 1, variante numero 2 con la clessidra che simboleggia il qui ed ora. E per ultima, ma non meno importante, la variante numero 3 con il campanello, che rappresenta le novità. Ti chiedo di focalizzarti bene su una di queste tre varianti, oppure sugli oggettini, come preferisci, e andiamo a vedere se credi nel destino. Cosa è previsto per te? Ti lascio un po' di tempo per pensare. Ok, libricino, iniziamo con te. Suerte, libricino per te. Vediamo cosa prevede il tuo destino. Ti ricordo che a fine stesa ti chiederò di pensare ad una domanda che ti sta a cuore per darti una risposta secca con gli arcani maggiori e poi concluderò la variante con alcuni messaggi in scrittura automatica, quello che mi verrà da dirti. E adesso andiamo a vedere chi è il libricino. Vado a darti alcune lettere con le quali ti senti particolarmente connesso o dovresti sentirti particolarmente connesso in questo momento. Lettera D, lettera N, lettera S, I
E lettera L. 4 numeri invece che, fanno parte di una data, un orario, possono anche far parte di un numero di telefono o magari numerini fortunati. Per il libricino 14, 27, 83 e 4. 14, 27, 83 e 4. E adesso andiamo a vedere chi sei tu, libricino. Libricino, sei un segno d'acqua, Cancro, Scorpione, Pesci, ma potresti anche essere un segno d'aria, Gemelli, Bilancia, Acquario, oppure avere un ascendente in uno di questi segni. Libricino, ti vedo una persona molto emotiva, con una grande sensibilità e un qualcuno che vivrebbe sempre nel suo mondo, oppure che in questo momento potrebbe avere, diciamo, delle titubanze circa una situazione, nonché anche dei rimpianti, con questo 5 di coppe, un qualcosa di non completamente metabolizzato, un qualcosa che non si è riusciti a lasciare andare. Libricino, ti vedo una persona che ha particolarmente bisogno di appoggio e anche di protezione, se vogliamo, sei un qualcuno con questa temperanza che ha sempre avuto tanta pazienza, con una grande capacità di amare, generoso, altruista, il nostro libricino. Vediamo cosa riesco ancora a dirti di te. Abbiamo magari un artista qui, Tu potresti essere particolarmente appassionato di musica o piacerti in particolare la musica. Probabilmente sei un artista, un qualcuno che ha una capacità, ha una dote innata in un qualcosa. In questo momento ho l'impressione che tu sia una persona che dà più di quanto riceve. Stai dando più di quanto stai ricevendo, perché sei un qualcuno al quale piace l'abbondanza, oppure hai in questo momento, ecco, una situazione dove c'è abbondanza o dove gli altri potrebbero anche arrivare ad approfittare un pochino di te. Cosa posso ancora dirti? Aspetta, e questo lo giriamo dopo per il destino. Parlavo di abbondanza. Sei una persona che
Potresti avere famiglia, figli o desiderare di averne. Molto legata anche ai valori familiari. Magari vorresti una famiglia o già ce l'hai. E che io in questo momento ti vedo stare particolarmente bene, forse nel tuo mondo, in questo mondo che ti sei creata o creato. C'è abbondanza. Potrebbe anche esserci del sentimento per una persona ricambiato. E insomma, libricino, abbiamo cominciato bene, con questo interattivo. Allegro, spensierato, staresti sempre in compagnia. E adesso vado a parlarti di questo destino, di cosa è previsto nel tuo destino. C'è una situazione in questo momento che potrebbe richiedere maggiore impegno da parte tua. Vedi, ho due carte piuttosto simili. La paura di perdere un qualcosa e allo stesso tempo è richiesto un maggiore impegno da parte tua per far sì che questa cosa non succeda. Potresti avere delle titubanze, ma il coraggio non ti manca, libricino. Non fartelo mancare. Parliamo di destino adesso e vediamo cosa è previsto nel tuo destino. Nel tuo destino innanzitutto è previsto un invito per andare a festeggiare un qualcosa da qualche parte. Può essere una celebrazione, un compleanno, un matrimonio, un invito anche da parte di una persona volendo, però io ti vedo qua in mezzo delle persone, in mezzo a tanta gente, delle amiche, degli amici. E questo invito lo vedo nel breve, difatti c'è uscito subito. L'invito potrebbe arrivare da parte di un segno di terra, un toro, capricorno, vergine. Quello che vedo anche qua è come se fosse previsto per te, in questo destino, un cambio di ciclo con questo 10 di spade. La conclusione di un qualcosa, la fine di un ciclo. Una decisione importante e necessaria da prendere, sulla quale probabilmente ci stiamo trattenendo un po'. Libricino, vediamo di cosa si tratta. Dove ci stiamo trattenendo? Penso che faccia riferimento a una sensazione che tu puoi avere avuto di essere stata tradita in un qualcosa. Qui c'è un 3 di spade, rappresenta anche una sofferenza al cuore, o nonché una sensazione che puoi aver avuto di un qualcuno che ha disilluso un po' le tue aspettative. Qua ti vedo intraprendere, il tuo destino prevede che tu vada ad intraprendere un qualcosa. Può essere, se non stai lavorando, un lavoro, oppure anche un incremento del tuo lavoro attuale. Qui c'è
C'è da fare, il destino ti dice che ci si darà da fare in un qualcosa. Per me l'otto di denari è una carta di lavoro, quindi sta ad indicare, una cosa di questo tipo. Libricino, il tuo destino prevede che se in questo momento ti stai trovando in una relazione con un qualcuno, dove però sono coinvolte anche altre persone, penso che questa decisione importante che ci facevano vedere all'inizio qui, faccia proprio riferimento a questo. E andiamo a vedere cosa ci dicono. Circa, questa decisione, qualora, tu ti trovassi in una situazione di questo tipo, questo è un interattivo, vale per tante persone, quindi magari non è il caso tuo, dicono che riceverai, comunicazioni, se ne parlerà, si comunicherà con qualcuno circa, una possibile probabile decisione qua, Il tuo destino prevede che riceverai un aiuto, in un qualcosa. Se hai chiesto un aiuto per un qualcosa o, mhmm, hai intrapreso, una qualsivoglia magari richiesta di un possibile aiuto, nei confronti di qualcuno, ecco che con questo asso di coppe. Ehm, per il libricino che fa anche rima, nel tuo destino è previsto amore con questo 2 di coppe. Io qua ci vedo un'unione con una persona, con un sentimento ricambiato, l'avevamo già visto prima quando parlavo di te. Abbiamo un 2 di coppe, un incontro, un'unione. Non ti vedo, solo o sola, libricino, nel tuo destino. Ho anche questa carta della forza. Basta sofferenza al cuore con questa forza, basta trattenersi. Andiamo incontro all'amore in questo destino. Non tratteniamoci. Vediamo cos'altro è previsto nel tuo destino. Nel tuo destino è previsto, che tu vada a frequentare o mantenga una frequentazione con una persona del tuo passato, con questo 6 di coppe. Potrebbe essere anche di un segno di fuoco, Ariete, Leone e Sagittario, oppure avere un ascendente in uno di questi segni. Può essere un uomo, una donna, convertite voi a seconda di chi sta guardando. E manteniamo questa relazione. Facciamo dei progetti insieme. Non prima di aver chiuso questo ciclo però, qui c'è un ciclo che deve chiudersi per risperimentare una relazione, probabilmente passionale, con una persona del tuo passato. Potrebbe anche essere solo un'amicizia, un qualcosa, non necessariamente parliamo di coppia, però io ti vedo pianificare un qualcosa qui. Qui c'è un qualcuno che corre proprio, ad aiutarti con questo Cavaliere di denari. Cavaliere di denari
a volte è un pochino lento, però ciò che promette mantiene. In ogni caso, se stai aspettando un aiuto da un qualcuno, magari un segno di terra, un Toro, Capricorno, Vergine, nel tuo destino lo vedo arrivare. È possibile nel tuo destino che tu vada a fare un lavoro a contatto col pubblico, o addirittura potrebbe essere, per alcuni, non per tutti, nel mondo dello spettacolo. Ti vedo affrontare tante persone, magari un pubblico, anche se questa cosa potrebbe crearti così un po' di incertezza, oppure potrebbe anche essere un secondo lavoro. Quindi tu hai già un lavoro e parallelamente vai a fare anche un altro lavoro a contatto col pubblico, magari sui social, oppure ti vedo esibirti da qualche parte, libricino. Nel tuo destino prevedo che sarà necessario lasciare andare un qualcosa, qualcosa che non ne valeva la pena. Sostanzialmente con questo 5 di spade una battaglia persa. E magari una perdita di tempo. Ti vedo lasciare andare un qualcosa e potrebbe avere a che fare con un segno d'acqua, un Cancro, Scorpione e Pesci. O magari, perché no, con il mare. Il segno d'acqua ce l'avevamo anche qui, Il tuo destino prevede tante cose, ma quella che mi preme più sottolineare è che non ti vedo, sola, libricino, ti vedo circondata da tante persone. Chi vorrà aiutarti, chi ti seguirà o ti applaudirà, se sarai nel mondo dello spettacolo o a contatto col pubblico. Questo amore ricambiato e con questa carta iniziale sono dell'idea che il tuo destino prevede di mettere radici, scusa la metafora, prevede di mettere radici in un posto dove tu ti sentirai veramente felice. Questo posto potrebbe avere a che fare con il mare, anzi, se non ci sei già adesso al mare, perché qui abbiamo queste carte che ce lo indicano, io ti vedo mettere radici in un posto di mare. E questo era per te, libricino. Ora ti chiedo di pensare ad una domanda che ti sta particolarmente a cuore, per darti una risposta secca con gli arcani maggiori e
vediamo cosa ti rispondono. Quindi pensa a questa domanda e vediamo cosa dicono. Per il libricino. Abbiamo la carta della morte, il matto e gli innamorati. Ma allora qui, se tu hai chiesto circa una situazione sentimentale, si prospetta una trasformazione, un cambiamento, un'iniziativa, anche improvvisa, inaspettata, di un qualcuno con questa carta degli innamorati, una proposta, se hai chiesto circa i sentimenti. Se invece, si trattasse di un'altra situazione, loro qua dicono che circa quella situazione qualcosa va proprio a cambiare e c'è un nuovo inizio con questa carta del matto, un qualcosa che, così improvvisamente, distinto, si andrà ad intraprendere e sarà molto piacevole per te. Con questa carta degli innamorati, insomma, per me questa domanda che tu hai fatto, era riferita al cambiamento di una situazione. Ora, qui ce lo indicano, ci dicono: "Va a cambiare, però segui di più l'istinto", come questo matto, se devi cambiarla tu, la carta del matto ti indica che devi agire d'impulso, agire d'istinto. Segui il cuore più che la ragione in ciò che tu vuoi fare e vedi che non ti sbagli. E questa era la risposta alla tua domanda dagli arcani maggiori. Adesso vado a scriverti alcuni messaggi in scrittura automatica, quello che mi viene da dirti. In base anche un po' a queste carte che sono uscite per il libricino. Beh, penso che non so perché questa carta mi ha ispirata già anche prima, però ti scrivo questo. C'è una musica che ascolti spesso, quasi che riesco a sentirla, può essere rilassante, romantica, però onestamente la trovo un po' malinconica. Mh, romantica. Quello, a cui pensi mentre la ascolti, mhmm, è un qualcosa di meravigliosamente vero. Ehm, sì,
è reale. E devi considerarlo come tale. Può essere un giorno della settimana ehm, dal lunedì al venerdì, quando questo qualcosa diventa magicamente reale. Che messaggio strano. Allora, qui dice: c'è una musica che ascolti spesso, può essere rilassante o romantica, però la trovo un po' malinconica. Quello a cui pensi mentre, l'ascolti è un qualcosa di meravigliosamente vero, è reale e devi considerarlo come tale. Può essere un giorno della settimana, dal lunedì al venerdì, quando questo qualcosa diventa magicamente reale. Credo che tu mi abbia capita. E questo era per te, libricino. Ti dico adelante, con questa intraprendenza e questo qualcosa che diventerà magicamente reale, lo vedi? E questo era per te, libricino. È stata una bella stesa. Siamo partiti bene, in questo interattivo. E ti ripeto, adelante, libricino. Clessidra, suerte per te. Andiamo a vedere cosa è previsto nel tuo destino. Ti ricordo che a fine stesa ti chiederò di pensare ad una domanda che ti sta particolarmente a cuore per darti una risposta secca con gli arcani maggiori ed un ulteriore messaggio in scrittura automatica. E adesso vado a dirti alcune lettere con le quali potresti essere particolarmente connessa o connesso in questo momento. Lettera M, E, C, F, lettera O. Ho tante lettere O. Lettera R. Queste sono. Alcuni numeri invece che fanno parte di una data, potrebbe anche essere un orario o far parte di un numero di telefono, o magari anche numeri fortunati. Numero 2, 21, 75 e 10. Per il libricino. Scusami, per la clessidra. Forse non l'avevo girata. Il qui e ora. Andiamo a vedere chi sei tu. Clessidra.
Beh, Clessidra, sei di un segno di terra, Toro, Capricorno, Vergine, ma potresti anche essere di un segno di fuoco, Ariete, Leone, Sagittario, oppure potresti anche avere un ascendente in uno di questi segni. Mm. Qui la nostra Clessidra ha una grande forza di volontà, ti vedo, con queste due carte, nonché una spiccata creatività. Tu stai creando o vuoi creare un qualcosa, solo che in questa fase pare che tu voglia bruciare un po' le tappe. È possibile che questo qualcosa richieda più tempo. E noi con questa carta del matto vogliamo bruciare un po' le tappe, Clessidra. Sei una persona che prende le cose molto seriamente. Hai un rispetto, secondo me, assoluto, di ciò che ti circonda, e qui con questa carta del mago mi viene da dirti che potresti essere anche un qualcuno con delle doti medianiche o una capacità in ambito esoterico, potresti anche fare dei sogni premonitori, o la cartomante o il cartomante a tua volta. Ti vedo un pochino costretta in una situazione, o costretto. Convertite voi, il senso della stesa, io magari parlo al femminile per comodità. Potresti sentirti un po' costretta in una situazione dove non riesci ad essere completamente te stessa, nonostante la tua grande forza di volontà. Guarda, vedi, abbiamo due carte più o meno simili. Con questa ruota c'è un ripetersi degli eventi dove non ci sentiamo completamente noi stessi qua. Per la Clessidra ti vedo una persona fedele, me l'avevo già visto qui, come ti dicevo, un qualcuno che è molto rispettoso di sé e anche degli altri. C'è un rispetto qua che vedo come caratteristica per la Clessidra, il rispetto. Molto passionale la nostra Clessidra. Queste le usiamo dopo per parlare di destino. E sei un qualcuno che con questo re di spade preferisce dirigere o guidare piuttosto che essere guidato, Come ti dicevo anche già dall'inizio, questa grande forza di volontà che tu hai, è come se tu la trasmettessi, ma volendo dirigere, guidare le situazioni da protagonista e non da spettatore. La nostra Clessidra, Forse qua ci indicano che in questo momento potresti vivere una quotidianità un pochino monotona, perché con questa ruota, con questo 4 di coppe, ma sì, potrebbe esserci un po' di monotonia.
Magari dipende anche da te, non passiamo troppe ore qua crogiolandoci su questa coppa, magari a pensare a qualcuno, mh? Vediamo di agire, di fare. E questo era quello che ci dicevano per te, Clessidra, che ci hanno detto per te. Guarda, la giro così riprende. Qui abbiamo questa carta della forza, ma ti avevo già accennato a questa grande forza di volontà, il voler bruciare un po' le tappe con questa carta del matto. Ehm, chissà, ehm, se la tua iniziativa è nei confronti del voler avere un figlio o famiglia, o magari ce l'hai già, oppure un qualcosa di definitivo e concreto nella tua vita. Parliamo di destino, Clessidra, e vediamo cosa prevede. Il destino prevede, beh, con questo 4 di bastoni sicuramente l'incontro e la condivisione con una persona che potrebbe anche essere la tua anima o la tua fiamma gemella, li vedi? Le 2 persone molto complementari che si specchiano l'una nell'altra. Potrebbe essere, probabilmente di un segno di fuoco, un Ariete, Leone e Sagittario, ma non necessariamente, perché questo è un interattivo. Il tuo destino prevede la possibilità di avere o crearti una famiglia, se già non ce l'hai. Io qua ti vedo con qualcuno e anche con dei figli, o con questo 10 di coppe sicuramente una certezza o una famiglia. Io ci vedo qui una famiglia. Il tuo destino prevede anche che probabilmente in funzione di questa famiglia tu debba cambiare anche casa, ti vedo andare in un altro posto. Adesso vediamo dove poi, se ci esce più nello specifico. Io con questo carro ti vedo cambiare casa nel tuo destino. Sì, ho la carta della ruota. Il tuo destino prevede che qualora tu in futuro o tuttora dovessi relazionarti con un segno di fuoco, probabilmente quello che ti ho detto prima, potrebbe farti anche sperimentare dei momenti di ansia e di preoccupazione. Magari è un qualcuno, qui parliamo di un cavaliere di bastoni, tanto veloce a mettere avanti la mano quanto veloce a ritirare il braccio, del cavaliere di bastoni ci si può fidare solo così così. Quindi qualora entrasse nella tua vita o già fosse nella tua vita, potrebbe portarti a sperimentare delle preoccupazioni, un'ansia. Invece, la tua felicità sembrerebbe, con questa imperatrice, prevista con questo segno di con questo cavaliere di coppe, che è un segno d'acqua, Cancro, Scorpione, Pesci, dove abbiamo anche un 10 di coppe. Quindi io nel tuo destino, vicino a te, ci vedo una persona di un segno d'acqua, con dei sentimenti, e magari il segno di fuoco che ci fa un pochino disperare qua. Il vero amore è questo,
nel tuo destino ci vedo mm, che grazie alla tua capacità di affrontare le situazioni, appunto, diciamo così, mhmm, d'impulso, ehm, anche in maniera, precisa, sai con questa regina di spade mettere subito a fuoco, ciò che, ti trovi davanti, le persone che ti trovi davanti, Quindi, grazie a questa tua, diciamo, attitudine, io con questo Papa nel tuo destino ci vedo l'andare a risolvere una questione che, mhmm, come ti posso dire, diciamo un qualcosa, che tu hai affrontato o affronterai, con intelligenza e coraggio, andando a risolverlo, anche volendo prendendoti una piccola rivincita, se vogliamo, non per tutti, però io qua ci vedo con questo Papa poi, un ritrovato accordo, una situazione che va a, ehm, risolversi. Puoi sapere tu quella che è, magari c'è già adesso, qui nel tuo destino io vedo anche, vedi non a caso col segno di fuoco dei possibili contrasti, quindi, attenzione, ma ecco qua in assoluto, secondo me la cosa più spettacolare che abbiamo è questo 10 di coppe con il cavaliere di coppe e il 9 di denari. Io ti vedo stare bene, Clessidra, ti vedo, soddisfatta, ehm con un qualcuno quasi certamente che potrebbe essere, di un segno d'acqua, come ti ho detto prima, Cancro, Scorpione, Pesci, che ha dei sentimenti per te e con il quale andrete a concretizzare un qualcosa di vero. Io vedo questo. Cos'altro vedo nel tuo destino? Beh, che tu probabilmente in questo momento stai desiderando fare un cambio di casa e questo cambio di casa si farà carro, ruota e stelle. Quindi è previsto nel tuo destino un trasloco, un trasferimento o un viaggio importante verso, chiamiamo, il posto dei tuoi sogni con queste stelle. Cosa posso ancora dirti? Qualora ti trovassi a sperimentare nel tuo futuro destino, una situazione di rimpianto per un qualcuno, che magari è proprio questo segno di fuoco che abbiamo visto qui, ehm, lascialo andare, fai come questo mago, impara a ritrovare te stessa o te stesso o a dare valore a te stessa, alle tue capacità, a ciò che realmente sei tu. Non rimpiangere nulla. Non si vive di rimpianti, Clessidra. Non sarà necessario rimpiangere. Sei qui con questo mago, hai una marcia in più, avrai una marcia in più nel tuo destino. E questo era a grandi linee quello che ci hanno fatto vedere per te anche, questo 10 di denari, mi parla di consolidamento familiare. Insomma, la tua stesa era molto proiettata, circa, un discorso, diciamo appunto
di consolidamento, di una famiglia in questo destino, o la vicinanza di un qualcuno che per te è come se fosse la tua famiglia. Mm. Ho visto questo per te, Clessidra. Adesso ti chiedo di pensare ad una domanda che ti sta particolarmente a cuore. Sto cercando gli arcani maggiori e non li trovo, per darti una risposta secca con gli arcani maggiori e successivamente un ulteriore messaggio in scrittura automatica, quello che mi verrà da dirti. Per la Clessidra, pensa a questa domanda. Sono un po' distrutti questi arcani maggiori, fanno fatica. Vediamo cosa ci rispondono per la Clessidra. Abbiamo l'imperatore, la morte e il sole. Beh, qui si parlava già prima di un consolidamento circa una situazione, però allora, se la tua domanda era riferita ad una certezza che tu della quale tu potresti aver bisogno in questo momento, io ce la vedo arrivare qua perché c'è un cambiamento. Quindi oppure tu hai già una certezza e questa certezza va a migliorare. Se invece hai chiesto per una persona, perché è anche possibile, qui ci parlano di un cambiamento di attitudine positivo che questa persona avrà nei tuoi confronti, ma ho l'impressione che tu possa aver chiesto per un incontro, e la carta del sole ci indica un incontro, forse con un qualcuno che è comunque già una certezza nella tua vita, e qui c'è un incontro, oppure le tre carte ci stanno rispondendo che circa una possibile certezza che tu hai in questo momento nella tua vita, ci sarà un cambiamento positivo e inaspettato a riguardo. Io vedo questo, Clessidra. Credo che tu possa aver domandato una di queste cose che ti ho detto, e adesso vado a darti un messaggio in scrittura automatica, alcuni messaggi, quello che mi verrà da dirti, in base anche un po' alle carte che ci sono uscite. Vediamo per la Clessidra. Un posto dove sei stata di recente, ti ha lasciato un bel ricordo.
ma anche un rimpianto. Nei paraggi poteva esserci una grande, chiesa o un duomo, oppure un palazzo storico, tipo così. La prossima volta che tornerai in questo posto, sarai con una persona importante per te. Oppure la conoscerai tornando un giorno in questo posto. Qui dice: un posto dove sei stata di recente ti ha lasciato un bel ricordo, ma anche un rimpianto, perché 5 di coppe. Nei paraggi poteva esserci una grande chiesa, o un duomo, un palazzo storico. La prossima volta che tornerai in questo posto, sarai con una persona importante per te. Oppure la conoscerai tornando un giorno in questo posto. Questo era per te, Clessidra. E quindi ti dico adelante, perché per me questa carta simboleggia quasi sempre un ritorno, la fedeltà ad un qualcosa. Adelante, Clessidra. Facciamo un po' di ordine e passiamo al campanello. Campanello, suerte per te. Andiamo a vedere cosa è previsto nel tuo destino. Ti ricordo che a fine stesa ti chiederò di pensare ad una domanda che ti sta particolarmente a cuore per darti una risposta secca con gli arcani maggiori ed un ulteriore messaggio in scrittura automatica, quello che mi verrà da dirti. Adesso vado a darti alcune lettere con le quali dovresti sentirti particolarmente connessa o connesso in questo momento. Io ti vedo connessa con la lettera T, la lettera P, V, I, qui la lettera P te l'ho già detta. Ci vedo anche la S. Queste sono una di queste lettere, con una di queste lettere dovresti sentirti particolarmente connessa.
E adesso 4 numeri che possono far parte di una data, un orario, oppure anche di un numero di telefono, o magari essere numerini fortunati. 33, 50, 88 e 19. Sono questi. 33, 50, 88 e 19. Chissà. Magari 33 sono i tuoi anni, oppure 50, chi lo sa. Queste erano. Andiamo a parlare di te, campanello. Vediamo cosa ci dicono. Chi è il campanello? Campanello, sei di un segno d'acqua, Cancro, Scorpione, Pesci, ma potresti anche essere di un segno di terra, Toro, Capricorno, Vergine, o avere un ascendente in uno di questi segni. Campanello, io ti vedo una persona molto intelligente e che ha un suo fascino qui, Comunque è una spiccata intelligenza per il campanello. Riesci sempre a cogliere il bello, il positivo nelle cose. Ti vedo molto altruista, ti vedo una persona che riesce a creare o cogliere il positivo delle cose, una persona positiva. Potresti anche essere, per una capacità che hai, questa è la carta della veggente, si chiama in questo mazzo, potresti essere molto invidiata. C'è un qualcosa che la gente vede e ti invidia, vede di te e invidia. Chissà che cosa, scrivimelo nei commenti. Penso che tu sia un qualcuno che a suo modo comunque ama farsi notare. Sicuramente potresti essere di bella presenza, c'è un fascino qua per il campanello. Ci vedo una persona affascinante, che ama anche farsi un po' notare, e con questa regina di spade potresti anche essere di gusti un po' difficili. Insomma, con il campanello pretendiamo molto, siamo pretenziosi. Sei un qualcuno che ha la tendenza ad analizzare eccessivamente le cose, le situazioni. Analizziamo ad oltranza. E se non corrispondono propriamente alle nostre idee, o c'è un qualcosa che non corrisponde, non ci mettiamo niente a chiudere e a interrompere il nostro campanello. Curiosamente c'è uscita sia qui la veggente che il saggio, che sei una persona molto riflessiva, te l'avevo già detto prima, e queste carte ce lo ribadiscono, ci ribadiscono il concetto. Curioso come loro ci stiano indicando che sei un qualcuno che quando deve prendere una decisione probabilmente
se vedi un qualcosa che non rientra, magari, nelle tue idee, sei anche molto decisa, a chiudere, a interrompere, a troncare, magari dopo averci riflettuto, ecco. Insomma, non sbagli, campanello. Mh. Beh, considerando che ti avevo detto che probabilmente sei di gusti un po' difficili, ma in senso buono, naturalmente. Io qua ti vedo, probabilmente in coppia o innamorata di un qualcuno, dove c'è un sentimento, probabilmente ricambiato. Questo è un interattivo, quindi può essere per alcuni sì e per altri no, però 2 persone, molto, belle, belle e focalizzate entrambe sullo stesso obiettivo, come se qui abbiamo l'imperatore e l'imperatrice. Per me, siete 2 persone con un bel caratterino tosto, o puoi essere solo tu, però qui mi fanno vedere che, potresti essere in coppia con, l'altra metà della mela, imperatore e imperatrice e il nostro 2 di coppe, dove sia tu che lui avete un bel caratterino tosto e questo è positivo, nonché dei sentimenti. Cosa posso ancora dirti, di te? Mhmm, di recente è possibile che tu abbia fatto un viaggio, particolarmente, bello e appagante, in compagnia di persone giovani o più giovani, o per andare a trovare un qualcuno più giovane di te, magari un segno d'acqua, un Cancro, Scorpione, Pesci, mhmm, o comunque ti vedo in movimento, mhmm, magari con la presenza di questa persona. Chissà dove devi andare, campanello. Qua in ultimo posso dirti che, grazie anche alla tua intelligenza, e il fatto che tu sappia cogliere solo il bello e il positivo delle cose, e questo è molto importante, ehm, penso che tu in questo momento o tra brevissimo possa veder realizzato un progetto o un qualcosa al quale tu tieni veramente tanto. Qui c'è, mhmm, la realizzazione, c'è l'avere un'idea chiara, mh, sul dove si vuole arrivare e ci si arriva. Mh? 10 di coppe. Un messaggio e una comunicazione qua che, dovresti considerare, mhmm, come un qualcosa da prendere come riferimento, perché c'è il saggio. Qualcuno, ti ha scritto un qualcosa o ti scrive un qualcosa, ecco, consideralo un consiglio, un riferimento, un qualcosa scusa la voce. Consideralo un qualcosa da prendere, come riferimento, perché è un buon consiglio, perché è una buona cosa ciò che ti viene detto. E adesso andiamo a vedere, cosa è previsto nel tuo destino.
Ma pare che nel tuo destino sia prevista una persona, l'avevo già vista qua, più giovane di te o con un aspetto molto giovanile, che potrebbe essere di un segno di terra, un toro capricorno vergine, un qualcuno che se non è più giovane potrebbe essere molto giovanile di aspetto. Poi vediamo circa cosa. Nel tuo destino è previsto che tu debba fermarti un attimo e fare il punto di una situazione. Vedi, non a caso avevamo il saggio e abbiamo qui l'eremita. L'eremita ti dice: fermati un attimo e rifletti circa una situazione. Ci sarà bisogno di riflettere, se non già adesso, un po' più avanti. E con questo asso di spade definire in futuro poi una determinata cosa nella maniera giusta, con intelligenza, con responsabilità. Ma chissà che tu in questo destino, io sai, ti vedo all'estero. Con questo carro ti vedo andare all'estero. Scrivilo poi nei commenti dove andrai. Può essere un viaggio di piacere più o meno lungo, o magari proprio un cambio di residenza. Qui anche abbiamo un allontanamento, uno spostamento. Nel tuo destino, nel tuo futuro, io ci vedo che sarà necessario chiudere i battenti con una situazione che ha a che fare, dove tu hai a che fare con una persona immatura. Sarà necessario chiuderla, sai, almeno le carte fanno vedere così. Con qualcuno che andrà a comportarsi un po' immaturamente nei tuoi confronti. Questo perché? Perché darei spazio, a questo imperatore che è una certezza. Allora, probabilmente lasciamo l'incerto per il certo. Io questo ce lo vedo nel tuo destino. Qui c'è un qualcuno o un qualcosa che nel tuo destino andrà a manifestarsi con questa carta del sole. La carta del sole ha tanti significati, ma c'è la manifestazione di un qualcosa che ti porterà a fare un cambiamento di vedute. Questa carta ci parla di cambiamenti di vedute, cambiamento di attitudine. E grazie a questo qualcosa che andrà a manifestarsi. Beh, qui nel tuo destino è prevista la fine della solitudine per via dell'incontro con un uomo, un re di bastoni che è di un segno di fuoco, e l'inizio di una relazione molto passionale. Potrebbe essere particolarmente alto di statura, questo segno di fuoco. Chiaramente questo è appunto un interattivo
che sia un po' più alto, che sia un po' più basso. Qui la carta me lo indica particolarmente alto. Il tuo destino prevede anche che tu vada a firmare un contratto, o può essere la firma di un qualcosa di burocratico, una soluzione, magari una causa legale, ecco, insomma qua c'è la firma di sì, potrebbe anche riguardare una casa, un'eredità. E questa situazione andrà avanti un pochino per le lunghe, tanto da stancarti un po', però si conclude e riuscirai comunque a come ti posso dire qua, a guadagnarci un qualcosa. In parte andrà a tuo favore. O riuscirai a salvare, ecco, il termine più giusto, o a salvaguardare un qualcosa al quale tu tieni molto. Qui parliamo di futuro, quindi se la tua paura era perdere un qualcosa, qui andiamo a salvarlo o salvaguardarlo. Spero di essermi espressa bene, perché quando sono concentrata a volte dico parole strane. Una situazione che un pochino ti stancherà, ma che poi si risolve, proteggendo, salvaguardando ciò che è tuo. Nel tuo futuro, questo è importante che te lo dica, è previsto che tu possa intraprendere un percorso o degli studi in qualcosa che è in ambito esoterico, o forse volevi già farlo da tempo e non l'hai mai fatto. Ti vedo intraprendere degli studi o fare dei sogni premonitori, oppure con qualcosa che ha a che fare col mondo esoterico. Magari ti compri un libro per imparare a leggere i tarocchi, vai a fare un corso, chi lo sa. Qui ci vedo una piccola strega, un grande mago. Il tuo destino prevede questo. Cosa posso ancora dirti? Credo che il tuo destino sia comunque costellato di certezze, o di una certezza in particolare, con questa regina di denari. Un qualcosa che ti sei conquistato o ti conquisterai con fatica, o un obiettivo che raggiungerai perché adesso, in questo momento, hai molto chiaro dove vuoi arrivare e di fatto ci si arriva. Questo prevede il tuo destino. E qui con questa carta del segreto, e qui avevamo questa luna, forse scoprirai nel tuo destino di avere delle capacità in ambito esoterico. Guarda che magari può essere che tu già lo sappia, ma se avevi dei dubbi, penso che in futuro andrai a mettere a frutto anche queste capacità, e il tuo destino prevede questo.
magari con questo segreto adesso ancora non abbiamo messo a fuoco del tutto questa cosa. Prossimamente andrai a fare un sogno premonitore circa una situazione che comprenderà. Questo sogno è possibile che ci siano dei gatti, perché li vedo qua, o degli animali, perché ce li ho qui. E in base al tipo di animale che sognerai, vai a cercare che cosa significa e così capirai il perché hai sognato questo. Ti vedo fare un sogno che include degli animali. Prossimamente. Sogno premonitore, quindi è molto importante che tu vada a cercare il significato. Insomma, il tuo destino prevede quel che ti ho detto. Stavo pensando se potessi aver dimenticato un qualcosa, ma non credo. Allora, una storia passionale, che ce l'ho qui. Qualora tu fossi solo o sola o ti sentissi solo. E una certezza con questo imperatore e regina di denari. Quindi non ti vedo sola o solo, in futuro. E adesso ti chiedo di pensare ad una domanda che ti sta particolarmente a cuore e vado a darti una risposta secca con gli arcani maggiori. Un sì o un no. Pensa a questa domanda e vediamo come ti rispondono. Per il campanello. Abbiamo la carta del diavolo, ruota della fortuna e il mondo. Allora, qui se hai pensato ad una domanda circa una situazione dove in questo momento potrebbero esserci particolari tensioni o un qualcosa che non ti fa stare tranquilla o tranquillo, qui abbiamo ruota della fortuna e mondo. Quindi la ruota della fortuna ci indica che un qualcosa cambia, si modifica. Probabilmente l'atteggiamento di un qualcuno, oppure qui in sostanza penso che tu abbia chiesto circa una persona che probabilmente si sta comportando con te in una certa maniera e la vorresti veder cambiare, oppure stai vivendo una situazione nella quale non ti senti contenta o contento e la vorresti cambiare, e gli arcani maggiori ti dicono che questo cambiamento avverrà. Possono essere 10 giorni o 10 settimane, possono volerci, e con questa carta del mondo finale indica benessere per te. Se è una domanda anche circa un qualcosa di economico, stessa cosa.
un ritrovato benessere. Ci vedo un po' di rabbia, un po' di tensione. Ma in 10 giorni, 10 settimane, con il mondo torniamo a stare bene, Campanello. E adesso vado a scriverti alcuni messaggi. Scusa la voce, ma siamo a fine settimana e sono un po' giù di voce. Vado a scriverti alcuni messaggi in scrittura automatica, quello che mi verrà da dirti, anche un po' in base alle carte che mi sono uscite qui. Per il campanello. Vedo una giornata grigia. Magari sta anche piovendo. Ti troverai in un posto nei paraggi di un piazzale o una grande piazza. Un posto grande. Con te ci sarà una persona che ti piace molto. C'è una bella passione. È una persona che, nonostante la giornata, diciamo cupa, grigia, riesce a metterti di buon umore. Di buon umore. Impara a fidarti di questa persona. Segui il cuore e non la ragione. Segui la passione. Il messaggio dice questo: vedo una giornata grigia e magari sta anche piovendo. Ti troverai in un posto nei paraggi di un piazzale o una grande piazza. Con te ci sarà una persona che ti piace molto. C'è una bella passione. È una persona che, nonostante la giornata cupa, riesce a metterti di buon umore.
Impara però a fidarti di questa persona e segui il cuore e non la ragione. mm? Campanello, penso che tu mi abbia capita. E questo era per te, i messaggi per te e la tua lettura. Con questo mondo mm, ho visto questo piazzale, io ti vedo stare bene, ti vedo eh, abbandonare probabilmente eh, questa, queste tensioni oppure una situazione che ti crea un po' di ansia per rilassarti in questo mondo. Adelante, campanello. E con oggi abbiamo finito. Io vi ringrazio per avermi seguita. Vi auguro una buona settimana perché domani è lunedì e come solito vi saluto dicendovi cuoricini, cuoricine, adelante. Ciao!